Con un po' di rivelme lo canto anch'io, eh? Andolè! Stai, io non l'ho, non l'ho, sto con te mai, eh? Ah, ah, ti voglio il tuo pensiero, ah, io! Mi odio, mi è becce, ma è la madre, mi sembra piangante. Andolè, sei sicuro che sta pure? Andolè! Oh, ma so se vuole te, andai a te, ma l'andiamo! Ti dira, poi dita, poi dita lì, e così, poi dita lì, e così, poi dita lì, ti hai visto come? E' stato come dire, il primo dora, il primo e l'ultimo, sarai per qui. Hai capito? Oh, si è rincavato bene con te, ma vediamo come si è rincavato il nostro. E tu guarda, ti dico, ti metti il buono dico. Grazie. Oh, io vorrei, no, non vieni a cantare bene. E ti guarda, non ti metti lì, eh? Quindi se hai tanti testi in braccia, ma c'è? E tu dovevi essere a questa faccia? Eh, io non c'è, se ti affronta un braccio a me, eh? Asciadano mai sui sfutti, la vero, no? E frutta fedellona, come cacciano per te. Facci la tappa bozza, eh? Fandò, vieni a cantare. Ci provo? Hai vita, hai vita mia, e voglio ricorda, hai visto ancora. Si sta con il tuo primo amore, e l'ultimo, sarai per me. Com'è andato? Oh, è stato abbastanza bene. Ecco bene, il nostro pazzozzi, ma adesso non può mancare. Il nostro Massimo Traisi. Massimo, vieni a fare il finale, dai. Massimo, vieni a fare il Ho il vita mia, ho il cuore dei di chi sto calore Si scelta il primo brume, il primo e l'ultimo sarai per me Ho il vita, ho il vita mia, ho il cuore di chi sto calore Si sta volendo ancora, un primo e l'ultimo sarai per me Grazie, non l'ho dimenticato quello che ti avevi chiesto La facciamo adesso, dovevo fare prima di questa Allora io chiedo scusa alla collega che si deve seguire dopo Facciamo l'ultimo pezzo